Ossa e carni, fragili e profane, si specchiano in perfette nel fluire di una perfetta perennità. Un universo compiuto e rinnovato in forme infinite, diverse eppure immutabili nel principio che le informa. Eterna pulsione creativa, incarnata nella complessa elementarità del ciclo della rinascita, che tutto impregna di sé. Potenza generatrice e madre, terra feconda e genitrice. Un piccolo fiore nasce e si solleva nell'aria, aggrappandosi all'esistenza. Farfalle trasparenti si librano, consapevoli, incontro alla natura indifferente che le trasformerà. Donna, quale strumento di conoscenza, nell'amore e attraverso l'amore, di un mondo che si raccoglie intorno al cuore della sua femminilità svelata. Una donna, attraversata da un flusso di verità, diventa ricettacolo e sorgente infinita. Donna, corpo morbido dalle linee in curve, che a seconda la corrente della vita, la accoglie e la restituisce trasfigurata e in movimento. Donna, corpo morbido dalle linee in curve, che a seconda la corrente della sua femminilità svelata, Grazie.